Siete tornati i passati! Cusate ancora di merda! Non ci ricagate il cazzo! Ammi rompiamo il culo! Bisettino presverdiù! Finita questa partita! Vedremo a farci vedere! Non vedo per piacere! Non farò più cadere! Vicentino! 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 Merda siete! Merda siete! Merda siete! E chi non salta è un Vicentino! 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 Oh, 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 oh! Pcompale, chanale, pion volta! Rekai! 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 Rekai!